io ho scelto delle poesie che parlano di vasto che inquadrano alcune alcuni diciamo luoghi della nostra città volessi come volessi essere portare il libro che prende da tutta l'area volessi ritratte che c'è la marana l'arena d'euro e l'occhio turcone non muore l'esce l'esce come lui un battelliccio in mezzo per le scuglie volessi pettare l'alba amara amara che andate solo per appicciare l'amara e dalla panna ritrova bacca a ritratte lo solo che si ammacca come volessi essere un poeta per poter raccontare quello che vado ma se mi affaccio da sant'anichele mi incontro e non mi esce una parola se belle vostre sopra la sacollina sotto l'amara l'orto e le giardini non si accedono per la penna e non c'è l'aria ma ti porto anche me dentro questo cuore a spazio per il vostro cantano e te le vostre bellezze grazie alle patraterne specialmente e anche la massa sopra questa terrazza montagna a rete e l'umore annente a parte le bellezze naturali c'è altre bellezza in questa città le monumenti antiche e medievale delle moderne e migliori in barrile vi voglio portare sposte a unità a mano per piazza per controllo e per quartiere c'è tanta cosa bella da vedare poter prendere l'ucchio oppure le punzire va raccontare vostro buoseglie per portare spazio anche la fantasia alle varie vacchene a niente alle qua stelle calderoasche c'è una fontena che pisce laccafrasca le piccine ammarre ci si appesa sbettiglio e baiva e sarepesa una bella cartellone nella sedeva te pere da reale medioeva le case andè che terrozza e finestra fa da cornace a sinistra e a destra tv da rete e cagnoni e principi stelle palazze delle municipi stile in zese io non scuzzò una nucca che inglorisce proprio nel giacucchio piazza Rosciata a fuori dalla porta della castella c'è una piazza che è tanto bella a dove la sire o e fra dove è colla c'è la gente che fa mondo e buono c'è questa sette guarda e criticoia che si rinvesce e chiacchiare io c'è la cerdana in fiavre merna e stete c'è la chiesa della doloreta c'è la fondena che l'acqua che sgrazza c'è la torrione all'altra pezza c'è qualche palazzo stile meno peggio e grabbiere io sto in mezzo legge per la piazzetta di Santa Maria niente in che tempo mi piace la romana per farmi quattro passi rilassati e ricordando quando l'ho passata mi piace la rivedenza alla chiesa e la pisa alle finestre che le vese di tregne vichini e piante di viele di perdisegno e di vasanechiele da un posto si sente a sceldoare di un soggetto di pepe e pammadeira arriva in una tendina di merlata siamo a caliccio a fare la cazzata è ancora bella ma non c'è una voce che c'è il luar non c'è stato il sud ma era pieno di veti questa piazzata dalla palazza fino alla luciata un minuto di tristezza e d'allegraia si senteva un'altra come una famiglia e porta e porta ognuno si senteva qualcosa che l'altro non tenava si ammescava le dure del raghi di cipolletta caceeva e poi sopra la braccia di una fornacella pepe arraste risciuta e siccitella ma è rimasta triste e desolata che si piazzata e viene pochetta se cantamore queste due chiarelle ci piazzata e sveglia le sceglie a mille ammelle dalla luciata a esce fevra da porta catana e l'ucchio non si è chiamato da guardare non si è chiamato da guardare e non si è chiamato da guardare non si è chiamato da guardare la spioggia a forma di faggia e le scuie andò a stare bagnando è una terrazza che ti fa mattare dunque che ci si affoglia ci si incontra quando da notte ci spuntano la luna e saremmere e fa una striscia d'euro se nessuno stia a rispoglia di un addio ti sentano di creare l'ucchio e il cuore Santa Lucia, a lei hai nato la casa, il cortile, la leggetta quanta ricordi ci hai lasciato, quanta preghiera dentro la chiesetta tutta la gioventù ci hai passato, 27 anni sotto a quella tritta ma ricordo la giardina rezzelata e la campana in cima alla torretta ma che lo suono d'oggi in Argentina per la vallata ma chi non si sente che strazia, a rivedere la ruina, che la finestra che sbatta la ruente non dò un raggio di sole la mattina e aveva svegliato e uscite le contente da Santa Nicchia, visto che oggi è una bella giornata non mi ha bello per fare una passeggiata ma mi ne voglio pieno e pieno, a Peta, a due spero, per dire il poeta vuoi arrivare fino a Santa Nicchia, per farci ormai, da retta la chiesiera da sopra a lei, ci stanno a vedere, che fanno cantare, ti fanno manemute ti affeccio e guardi fino alla panna, non ci sta a guardare più bella l'uomo ma erano scuie tra bucche e spiaggiatte, le paradesi ci stelle salte pettate da ganchi e cantate da anelli, ci stelle vuole, non ci sta a guardare più bella feste di contrada non c'è la chiesa, non c'è la panna per il sauna, spara una botte ma fanno i tecchè, ecco, sta a entrare la processione la panna è una marciata, è un poeta una festa non c'è la tradizione, non c'è una tèche non c'è mancante un dono, un briega, sta a fare una canzone, tra un minuto c'è l'opera da predicare, aria di festa, tra le bancarelle, il profumo delle uccelle abbruschilate, varlotte delle palle, la sciaonella, c'è la porcata che mettevo lei, baunze di scapace che ti ammette, il sapore che l'avete, tardi crei. Noi c'è, in mezzo alla confusione, piogna, che ha volato il po' all'anno, da sopra la bancaina, ma chioppe ne ha volato, certe mattine, cantano le muore belle, calme e chiare, da facciormi, da sopra la bancaina, per gli guardare vostri da le muore, e tenga in mente, a che lo po' ne roma, che saremmere, e gliene a Maravaglia, le palozze, le muore delle leme, la bella terra di Santa Maria, azzi l'ucchio, e sopra la collina, mentre lo suale ti sta all'omone, mi pare da vederti in cartellina, che è la porcata bella, vuoi di me. Lo monumento è la bagnante, se via lo vostro abbassa la maravaglia, sopra le scuole sta una signorina, tutte le branze, e è il monumento che è stato dedicato alla bagnante. Honte, slangeto, di bellezza rare, che fa da specchio l'acchio dell'uomo, quasi la neve, solo la mutande, tutte le guardie, tutti i cisinganti, ogni divaite, che sta maestrienne, vicino a noi fiuccate, e sa domande, ma la mutande, che la signora, che la giovanata, se le leva, o se le mata. sta cacchettina, che non ce ne voglio, e aspetta, vi obiettivo a finire. Le troie bacche, quando è curiosa e bella le troie bacche, tra mare e cielo, pare città su spuose, l'opera d'arte, di tre vendriccete, turte dirette, e di ferro finita, treve, che dalla terra vale muere, treve, che dalla muere vale cielo, treve, che sarà mare, in mezzo all'occhio, andò la rata, ci sta aspettando poche, e in giro, ci sta aspettando, troppo conto, che la voglia che prende, assalpa. fai, ma ricordo, quando ero scacchino, io avevo le scuie, unite alle amici, e tu fai a me, d'angima all'indanna, se c'è la pensa, mi vede tre melezze. Scuie a scuie, la spiaggia è bella, dell'arena d'euro, e della vostra nostra riccazza, ognuno che le vede, s'annamora, questo scusatelo, se non mi ridano, lo leggo in abruzzese, in dialetto ripulito, allora, la spiaggia è bella, dell'arena d'ora, e della vostra nostra riccazza, ognuno che le vede, s'annamora, l'acqua azzurra, le vace e la carezza, ma ci sta la scugliere, l'adrelata, che fa, intorno alle vostre, da merletta, sotto una veste verde, arracamata, delle trabucche, delle spiaggiette, domani, se ti ezi, per questa arella, ti porta scuie a scuie, insieme a me, dalla marina, fino alla senella, c'è tanta belle puste da vedere, c'è Scalamurza, e dopo Cunguarelle, Casarza, e poi c'è Santa Nicola, e se c'è tanto, per una viarella, si arriva la canale, e poi a Vignola, dalla Leppe, si arriva la pennuccia, dopo, presso la porta, c'è una spiaggia, e se cammini, in altre congiullucce, comincia tutto, in altre paesagge, le Bertine, c'è sotto, c'è una costruzione, puntate, e poi, faccia la mani incandata, cammini, solamente in altre congi, e fino a Mottagrossa, se arrivate, che chiù e che meno, tutte queste puste, per un motivo, un altro, mi sta a cuore, e a rivederle, ma ci provo gusto, e mentre, le ricorde, mare e fiore, quando, chi appava, ciò che le peluse, ricci di mare, grange e lambatina, e in San Domingo, che ora, chiunza usa, avevamo attori, tanta guaraglina, quando, per seccio, che lo fuori, arriva, e di sera, per vrungle, in ghellama, quando, San Domingo, si imbarcava, e quando, lo canizzo, facevamo, ma, insieme, per essere curto, tengo pure, una pena, e non presentemente, brutta, perché, anche le ricinde, anche le mure, questo paradiso, non è chiude tutto. le pucciareole, ah ecco, vai vai vai, vai vai vai, senti furto, a stralare le pucciareole, temmi, fa segno alla gente, che arriva, e a chioppe, per la couto, non riuscirele, l'assorto, mi ha detto, vai, circa due mon, e tutto pesce frasco, ciò abbondato, se tu vuoi dire, le facce da trent'anni, o te la congiere, per non prodare, che andiamo a voi, o te la vostra, anche l'anno, potete mettere, bene, da te, se oggi, sei venuto a questa, vanno, voi, che ecco, c'è da rimanere, potete mettere, in questo baracolo, due sfoglie, una lucerna, due panocchia, qualche merlice, qualche ragostola, di siccitella, ce ne va una cucchia, due occhie, per fare, il sottomento, ecco voi, non puoi se la passate, dammi 20 euro, e trovate contente, solo il doare oggi, se pagate, lo vado, ogni paese, ha una specialità, lo vuoi, per lo poche, non deve fare, se non lo vado, ti devo mangiare, meglio di noi, e ciò non lo preparo, se non mi crede, beh, e lo provo, non parlare, è un po' di fù, non so, non ho fatto fottore, se non ti dive, e tutto il querido, come la salute, sento le diure, dell'orto, e della morte, Uglia di leva e pommadurola, due pupadiggi e i perdisani, le qualamere, una baracola, sfoglie, resciule e due mozzarella, due murlicce, panocchia e cianchettale, tutti pesci pescati stamattina. Il cuore di Avelalle c'entravene. Buon appetito e abbattere spai. Tengo in mente, non ci fira, manca una fede vente oggi sopra questo mare. Tengo in mente, la tua bocca, le varie, le scuglie, pare sospesa e l'acqua pare luia. Di madre perle pare diventata tutta questa scena che ti ingannano. Mare e cielo, egnà fosse appiccicata, non si vede che finisce e che comincia. E calma e pace, dunque andò mi gira, si è buonazzata pure le pensiere. Mi sento dal mercurio ardecriato e di questa marina innamorata. E se non fosse una caglianella che attraversa ogni tanto questa magia si avesse già convinto il tuo cervello di tenere in mente una fotografia. se non fosse una caglianella. Mi affaccia e guarda, abbassa la marina, vede l'arena d'ora e l'acqua azzurra. C'è una rietta dolce stamattina e mi arriva dell'onno lo sussurra. e l'ucchio qua e là si va posando, tra spiagge scuglie varie che trabucca e belle soccia soccia ogni vanno. Mi fanno cantare, fare mani di stucca. Mi fanno cantare, tu sei un balecone, tanto il paradiso puoi guardare, che ci si affaccia e ti ha la sensazione di essere qui a Piane e devo là. Le giri, piane e irse lontane fino a Trimite, fino alle Guargane. E dopo costituendo questa collina da Punta d'Erce fino alla banchina. per riposarsi sopra questa città che è bella, grazie all'opera di Dio. Andone a chi c'è nata e vorrei stare e i turisti ci vorrei venire.